Incipitor amacito, gerenie e profete, recordare domine cui dà chi debito, in tuere e respite proprimunostra, heredità nostra, versa e vadadieno, domus nostri ad extraaneos pupili partisusas, che patria, matres nostri passivitue, a tua nostra pecunia vivi, linea nostra, precioso parami, deritimus nostri minabà, dasis nun d'amatu rechies, e quitton e diusmano, Grazie a tutti. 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 a tutti. Grazie a tutti. a tutti. a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. a tutti. Grazie a tutti. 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 gostoso. Grazie per la visione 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 Grazie per la visione